Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa Santa Teresa Davila, Maestra di Sapienza e Modello di Santità. Ti invoco con cuore umile e fiducioso. Tu che hai cercato Dio con ardente desiderio. E hai trovato la pace nella profonda intimità con Lui. Guidami lungo il cammino della preghiera e della contemplazione. Insegnami, Santa Teresa, ad affidarmi completamente alla volontà divina. Come tu hai fatto con coraggio e amore. Concedimi la grazia di cercare Dio. Non solo nei momenti di gioia. Ma anche nelle difficoltà e nelle prove. Sapendo che tutto è occasione per avvicinarmi a Lui. Tu che hai saputo abbandonare ogni cosa per il suo amore. Aiutami a distaccarmi dalle preoccupazioni del mondo. E a vivere con semplicità. Con cuore puro e devoto. Prega per me. Affinché possa comprendere che la vera grandezza. Non si trova nelle ricchezze materiali. Ma nel servizio agli altri. E nella ricerca della presenza di Dio nel mio cuore. Santa Teresa. Intercedi per me. Affinché io possa crescere nella fede. Nella speranza e nella carità. E possa trovare forza nella preghiera. Come tu hai insegnato alle tue consorelle. Chiedi al Signore. Di donarmi la tua determinazione e il tuo spirito di riforma. Affinché anche io. Possa essere segno di rinnovamento e luce nel mondo. Conduci la mia anima verso le dimore interiori del castello. Dove dimora l'amore eterno. E fammi vivere in costante comunione con Dio. Fino a che anch'io. Possa un giorno contemplarlo nella sua gloria. Amen. Ave, o Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Amen. Grazie a tutti